Partendo da Poumanok, l'isola a forma di pesce dove sono nato, ben partorito e tirato su da una madre perfetta. Dopo aver girovagato per molti paesi, amante di marciapiedi affollati, abitante di Manhattan, la mia città, o delle savane del sud, o accampato come soldato, o portando in spalla zaino e fucile, o minatore in California, o forastico nel mio rifugio tra i boschi del Dakota, mangiando carne e dissetandomi alla sorgente, oppure appartato in qualche angolo nascosto, a riflettere, a meditare, lontano dal chiasso e dalle folle, passando momenti assorti e felici, conoscendo bene il fluente Missouri, fresco e generoso, il possente Niagara, conoscendo bene le mandrie, i bisonti al pascolo nelle pianure, il toro irsuto dal torace forte, esperto di terra, di rocce, fiori del quinto mese, stelle e pioggia, e della neve, mio stupore, avendo studiato le melodie del mimo poliglotta e il volo del falco di montagna, e avendo ascoltato all'alba il tordo e l'eremita, inconfondibile, tra le tuie, io, solitario, cantando nell'ovest, do inizio al canto per un nuovo mondo. Walt Whitman, un cosmo, figlio di Manhattan, turbolento, carnale, sensuale, che mangia, beve e procrea, non un sentimentale, non uno al di sopra degli uomini e delle donne o distante da loro, non più modesto che immodesto. Svitate le serrature delle porte, anzi, schiodate le porte stesse dai cardini. Chiunque umilia un altro uomo, umilia me. Ogni cosa fatta e detta alla fine a me ritorna. Attraverso di me l'afflato monte e cresce. Attraverso di me la corrente e la lancetta che la misura. Io pronuncio la parola d'ordine primordiale. Do il segnale della democrazia. Per Dio non accetterò niente che gli altri non possono avere alle stesse mie condizioni. Attraverso di me molte voci a lungo silenziose. Voci delle interminabili generazioni di prigionieri e di schiavi, voci degli ammalati e disperati e di ladri e nani, voci di cicli di preparazione e di accrescimento e dei fili che congiungono le stelle e dei grembi e della sostanza paterna e dei diritti di coloro che gli altri calpestano, dei deformi, dei triviali, degli insulsi, degli stolti, dei disprezzati, nebbia nell'aria, scarafaggi che rotolano tra la loro pallina di sterco. Attraverso di me, voci proibite, voci di sesso e lussuria, voci velate alle quali sollevo il velo, voci indecenti che io illumino e trasfiguro. Io non premo l'indice sulla bocca. Sono delicato tanto con le viscere quanto con la testa e il cuore. La copula per me non è più oscena della morte. Credo nella carne e negli appetiti, la vista, l'udito, il tatto sono miracoli. Ogni parte o frammento di me è un miracolo. Sono divino dentro e fuori e santifico ciò che tocco o da cui sono toccato. L'odore di queste ascelle è un aroma più delicato di una preghiera. E questa testa vale più delle chiese, delle Bibbie e di tutte le fedi. Io celebro me stesso e canto me stesso. E ciò che io do per scontato, anche voi lo dovete dare per scontato, perché ogni atomo che appartiene a me, allo stesso modo appartiene a voi. Io perdo tempo e invito l'anima mia, perdo tempo come meglio mi pare e mi chino a osservare un filo d'erba estivo. La mia lingua, ogni atomo del mio sangue formati da questo suolo, da quest'aria, nato qui da genitori nati qui, e così i loro genitori, e i loro genitori lo stesso, io, 37enne in perfetta salute, incomincio ora, sperando di non interrompermi fino alla morte. Dottrine e scuole lasciate in sospeso, mi ritiro per un po', sazio di loro, ma senza dimenticarmene. Accolgo il bene e il male,
a dispetto di ogni pericolo lasciato che... e lascio che la natura parli senza controllo, con energia autentica. Giovani, degli stolti e dei saggi, incurante degli altri, agli altri sempre attento, materno quanto paterno, bambino e adulto, imbottito di materia grezza e di sostanza fine. Sono uno della nazione, di molte nazioni, la più piccola uguale alla più grande, meridionale quanto del settentrione. Sono un coltivatore disinvolto e ospitale che vive giù lungo l'Ocon. Uno Yankee che segue la propria strada, pronto al commercio. Le mie giunture sono le più agili sulla terra, le più salde sulla terra. Un kentuckiano che percorre la valle dell'Elkhorn, coi gambali di Laino, uno della Louisiana, della Georgia, un battagliere sui laghi o le baie o lungo le coste, un Hoosier, un Butker, un Bankei, a mio agio sulle racchette da neve canadesi o in mezzo a un bosco, o insieme ai pescatori al largo di Terranova. A mio agio su una flotta di rompighiaccio che naviga e bordeggia insieme alle altre. A mio agio sulle colline del Vermont e nei boschi del Maine o in un ranch del Texas. Compagno dei californiani, compagno dei liberi abitanti del nord-ovest. Innamorato delle loro grandi proporzioni. Compagno di zatterieri e di carbonai. Compagno di chi si stringe la mano e di chi ti invita a bere e a mangiare. Scolaro con i più semplici, maestro dei più meditativi. Un principiante alle prime armi, ma esperto di miriadi di stagioni. Io sono di ogni colore e di ogni casta, di ogni rango e religione. Contadino, operaio, artista, gentiluomo, marinaio, quacchero, carcerato, ruffiano, attaccabrighe, avvocato, medico, prete. A ogni cosa resisto, tranne che alla mia diversità. Respiro l'aria, ma ne lascio abbastanza dopo di me. Non sono presuntuoso. Io sto al mio posto. La falena e le uova di pesce stanno al loro posto. Gli astri luminosi che vedo e quelli oscuri che non riesco a vedere sono al loro posto. Il palpabile, come l'impalpabile, è al suo posto. Guardate, nelle mie poesie sbuffano i piroscafi a vapore. Guardate, nelle mie poesie i migranti arrivano e sbarcano continuamente. Guardate in arriere il wigwam, la pista, il capanno del cacciatore, la chiatta, la foglia di mais, la terra in concessione, la staccionata grezza, il villaggio sperduto. Guardate, da una parte il mare occidentale e dall'altra il mare orientale. Come avanzano e si ritirano sulle mie poesie, come sulle loro sponde. Guardate,
pascoli e foreste delle mie poesie. Guardate, animali selvatici e domestici, guardate oltre il cavo, mandrie infinite di bisonti che pascolano erbetta ricciuta. Guardate delle mie poesie, città solide, vaste, nell'entroterra con strade lastricate, edifici di ferro e pietra, veicoli in movimento e commercio. Guardate la rotativa a vapore da molti cilindri, guardate il telegrafo elettrico che si espande per tutto il continente, guardate nella profondità di Atlantica gli impulsi americani raggiungono l'Europa, gli impulsi dell'Europa puntualmente rispondono, guardate la locomotiva potente e veloce che parte sbuffando e fischiando, guardate gli aratori arare i campi, guardate i minatori scavare miniere, guardate quante fabbriche, guardate gli operai indaffarati ai loro bianchi con gli attrezzi, guardate in mezzo a loro emergere in tenuta da lavoro giudici, eminenti, filosofi, presidenti, guardate me, beneamato, coccolato notte e giorno, mentre mi aggiro tra le officine e i campi degli stati, ascoltate in quei posti l'eco fragorosa delle mie poesie, leggete le allusioni che alla fine si avverranno. In Alabama, durante la mia passeggiata mattutina, ho visto la femmina del mimo poliglotta accovacciata sul nido tra i rovi a covare i suoi piccoli. Ho visto anche il maschio. Mi sono fermato per ascoltarlo da vicino, gonfiare la gola e cantare con gioia. E mentre mi attardavo mi venne da pensare che ciò per cui davvero cantava non fosse tutto lì, che non fosse solo per la sua compagna o per sé, né per ciò che l'eco rimandava, ma che sottile, lontano, clandestino trasmettesse un dovere, un dono nascosto a quelli che stavano nascendo. Un bambino disse: che cos'è l'erba? Mostrandomela a piene mani. E come potevo rispondergli? Io più di lui non so cos'è. Potrebbe essere la bandiera della mia indole, intessuta di verde speranza. O forse è il fazzoletto del Signore, un dono profumato lasciato cadere di proposito come ricordo, con le iniziali del proprietario richiamate in un angolo, in modo da essere notate, spingendoci a chiedere di chi sarà. O forse l'erba stessa è un bambino, la creatura generata dalla vegetazione. O forse è un geroglifico uniforme e significa sia che spunti in spazi aperti che i luoghi angusti, crescendo tra i neri come tra i bianchi, al Canuck canadese, al virginiano mangiapatate, al deputato, al negro, io do loro la stessa cosa, io allo stesso modo io li accolgo. E ora mi pare che sia la bella e lunga chioma delle tombe. Ti tratterò con delicatezza, erba ricciuta. Forse traspiri dal petto di giovani uomini. Se li avessi conosciuti, forse li avrei amati. Forse spunti dai vecchi, oppure dai bimbi appena strappati dal grembo materno. Ecco, tu sei il grembo delle madri. Quest'erba è troppo scura per nascere dalle bianche chiome di vecchie madri. Più scura della barba, in colore degli anziani. Scura per spuntare dal palato roceo delle bocche. Percepisco alla fine molte lingue bisbiglianti e comprendo che non nascono a caso dal palato delle bocche. Vorrei saper tradurre quel che dicono sui giovani morti, uomini e donne, e sui vecchi e sulle madri, e sui bimbi appena strappati dai loro grembi. Cosa pensate sia accaduto ai giovani e ai vecchi? E cosa pensate sia accaduto alle donne e ai loro figli? Sono vivi e stanno bene, da qualche parte. E il germoglio più minuscolo ci dimostra che la morte non esiste e che semmai ci fu, conduceva verso la vita e non aspetta il varco per fermarla e cessò nell'istante in cui la vita apparve. Tutto va avanti e si espande, nulla si distrugge,
E morire è diverso da quel che ci si aspetta. È ben più favorevole. Il poeta del corpo, sono il poeta dell'anima. Con me stanno i piaceri del cielo e le pene dell'inferno. I primi li innesto su di me, li faccio crescere. Le altre le traduco in una lingua nuova. Sono il poeta della donna come dell'uomo. E dico che è grandioso tanto essere donna quanto essere uomo, e che non c'è niente di più grande della madre degli uomini. Io intono il canto dell'espansione e dell'orgoglio, di esitazioni e indignazioni ne abbiamo avute abbastanza. Il mostro che la grandezza è stato sviluppo. Hai superato gli altri? Sei tu il presidente? Niente di che. Tutti arriveranno ancora più là e anche oltre. Io sono colui che cammina con la notte tenera che avanza. Invoco la terra e il mare già quasi rapiti della notte. Stringimi a te, notte dal petto nudo. Tienimi stretto, notte magnetica e nutriente. Notte di venti del sud, notte di stelle rare e grandi. Notte tranquilla che annuisci, folle e nuda notte d'estate. Sorridi, oh terra sensuale dal respiro fresco, terra dei liquidi alberi assopiti, terra di tramonti sfumati, terra di vette nebbiose, terra dalle quali sorge vitreo il pelume appena tinto di azzurro,
terra del chiaroscuro che screzia la corrente del fiume, terra del limpido grigio delle nuvole più luminose e chiare per il mio piacere, terra che ti distendi all'orizzonte, terra ricca di meli fioriti. Sorridi, sorridi, perché sta arrivando il tuo amante. Generosa, tu mi hai dato amore, per questo io do amore a te. Oh, amore appassionato, amore indicibile. Io canto il corpo elettrico. Le schiere di quelli che amo mi avvolgono e io avvolgo loro. Non mi lasceranno andare finché non mi unirò a loro, finché non li avrò corrisposti e discorrotti e caricati con tutta la carica dell'anima. C'era forse da dubitare che quelli che corrompono il proprio corpo si nascondono. E se quelli che contaminano i vivi fossero malvagi come chi profana i morti? E se il corpo non si spendesse completamente quanto l'anima? E se il corpo non fosse l'anima? E cos'è l'anima allora? Questa è la forma femminile, un nimbo divino che si sprigiona dalla testa ai piedi, attrae con fiera e innegabile attrazione. Sono catturato dal suo respiro come se io non fossi altro che inutile vapore. Tutto va in malora tranne noi. Libri, arte, religione, tempo, la terra solida e visibile e ciò che ci si aspetta dal cielo o si temeva dall'inferno, adesso sono consumati, ne fuoriescono filamenti impazziti, germogli ingovernabili. La risposta altrettanto ingovernabile, capelli, seno, fianchi, curva delle gambe, mani negligenti che si abbandonano, le mie altrettanto abbandonate. Riflusso punzecchiato dal flusso, il flusso punzecchiato dal riflusso, carne d'amore che si ingrossa e deliziosamente soffre, sconfinati e limpidi spruzzi d'amore, enormi e bollenti, tremolante gelatina d'amore, soffio bianco e succo delirante, notte d'amore dello sposo che si dà da fare, sicuro e tenero nell'alba sfinita, ondeggiando dentro il giorno voglioso e arrendevole. Perso nella fessura del giorno teneramente carnoso e avvolgente. Questo è il nucleo. Dopo che il bambino è nato dalla donna, l'uomo nasce dalla donna. Questo è il bagno della nascita. Questa è la fusione del piccolo e del grande. È la fuoriuscita, ancora una volta. La femmina contiene tutte le qualità e le tempera. È al posto giusto e si muove con perfetto equilibrio. Lei è tutte le cose debitamente nascoste, è passiva e attiva, concepisce figlie oltre che figli e figli oltre che figlie. Quando vedo la mia anima riflessa nella natura, quando attraverso la nebbia io vedo una creatura di inesprimibile compiutezza, salute, bellezza. Vedo la testa reclinata e le braccia conserte sul petto. La femmina, vedo io.
vagabondi e impiccioni mi circondano. La gente che incontro, l'effetto di me, dei miei primi anni di vita, o del quartiere e della città dove vivo, o della nazione, i fatti recenti, le scoperte, le invenzioni, le società, gli autori vecchi e nuovi, i miei pasti, i vestiti, i conoscenti, il mio aspetto, i convenevoli, i doveri, l'indifferenza reale o immaginaria di qualche uomo o donna che amo, la malattia di uno dei miei o mia, le malefatte, la perdita o la mancanza di denaro, depressioni o euforie, le battaglie, gli orrori di una guerra fratricida, l'eccitazione per notizie infondate, il capriccio degli eventi. Queste cose mi arrivano giorno e notte e di nuovo se ne vanno, ma non sono il vero me, perché io sono è ben distinto da attrazioni e trascinamenti, e se ne sta divertito, compiaciuto, compassionevole, indolente, in sé completo. Guarda dall'alto in basso, è eretto oppure appoggiato un braccio su un sostegno solido e invisibile, con la testa un po' piegata, curioso di quanto accadrà dopo, al tempo stesso dentro e fuori dal gioco, lo osserva e se ne meraviglia. Ripenso ai miei giorni passati, quando mi dibattevo nella nebbia con linguisti e rivali. Non faccio battute e non discuto, io testimonio e attendo. E testimonio e attendo. Non faccio discussioni. Io testimonio e attendo. E ora datemi gorgheggi per la gioia del tempo dei là, che ritorna nel ricordo. Mia lingua e mie labbra, scegliete dei souvenirs d'inizio estate per amore della natura. Raccogliete i segnali felici, come fanno i bambini con i ciottoli o infilando le conchiglie. Metteteci dentro aprile e maggio, le ranocchie gracidanti negli stagni, l'aria elastica, api, farfalle, il passero con le sue note semplici, la siaglia e la rondine sfrecciante, senza dimenticare il picchio verde che dispiega le sue ali dorate, la tranquilla foschia sotto il sole, il fumo avvinghiante, il vapore, il luccichio di acque piene di pesci, il colore ceruleo lassù, tutto ciò che è giocoso e scintillante, i ruscelli che scorrono, i boschi di aceri, i giorni frizzanti di febbraio e la lavorazione dello zucchero, il tordo che saltella, occhi brillanti, petto bruno, coi suoi limpidi richiami musicali all'alba, e di nuovo al tramonto, o guizzando tra gli alberi del frutteto, costruendo il nido per la compagna, la neve disciolta di marzo, il salice che fa spuntare le sue gemme giallo-verdi, perché è arrivata la primavera. È arrivata l'estate. E cosa c'è in loro? E cosa viene da loro?
E tu, anima mia, sciolta da ogni legame, l'irrequietezza che insegue non so cosa, vieni, vieni. Non perdiamo altro tempo qui, alziamoci, andiamo via. Se si potesse volare come gli uccelli, se si potesse scappare come una nave che salpa, scivolare con te, anima, sopra ogni cosa, al di sopra di tutto, come una nave sulle acque, raccogliendo questi segni, i preludi, il cielo azzurro, l'erba, le gocce di rugiada di mattina, il profumo dei lilà, i cespugli con le foglie verde scuro a forma di cuore, le violette di bosco, i piccoli pallidi delicati boccioli chiamati innocenza, esempi e varietà scelti non solo per se stessi, ma per la loro atmosfera. In omaggio al cespuglio che amo, per cantare con gli uccelli, un gorgheggio per la gioia del tempo dei lillà che ritorna nel ricordo. Il passato e il presente avvizziscono. Io li ho riempiti, svuotati, e mi preparo a riempire la prossima piega del futuro. Tu che ascolti lassù, cos'hai da confidarmi? Guardami. Guardami in faccia mentre annuso la sera che avanza furtivamente. Parla con franchezza. Nessun altro ti sente. Io mi trattengo. Mi trattengo solo un minuto ancora. Mi contraddico. Va bene. E allora mi contraddico. Sono vasto, contengo moltitudini, mi contraddico. Mi concentro su chi mi è vicino. Aspetto sulla soglia. Chi ha concluso la sua giornata di lavoro? Chi ha quasi finito la cena? Chi ha voglia di camminare con me? Parlerai prima che io me ne vada? O vuoi provarci quando sarà già troppo tardi? E che cosa vedi, Walt Whitman? Chi sono quelli che saluti, che uno dopo l'altro ti salutano? Vedo una grande meraviglia rotonda che rotola attraverso lo spazio. Vedo sulla sua superficie fattorie, villaggi, rovine, cimiteri, prigioni, fabbriche, palazzi, baracche, capanne di barbari, tende di nomadi. Vedo da un lato la parte in ombra dove dormono i dormienti e dall'altro lato vedo la parte illuminata dal sole. Vedo il curioso, rapido mutamento della luce e dell'ombra. Vedo terre lontane, reali e vicine per chi le abita, come la mia terra lo è per me. In realtà questi sono i pensieri di ogni uomo, in ogni epoca e in ogni paese. Non li ho inventati io. Se non sono vostri quanto i miei, non sono niente o quasi niente. Se non sono l'enigma e la soluzione dell'enigma, non sono niente. Se non sono vicini tanto quanto sono lontani, niente sono.
Questa è l'erba che cresce ovunque ci siano terra e acqua. Questa è l'aria comune che bagna il globo. Grazie.